se no sarebbero tutti seguitemi raga si fra ma non fare il matto che non è bello lo sai si però non è bello ma tirato un scappellotto per fai il matto ma raga così a me non si vedeva ma non è divertente capito non fa ride non sta no ma sono serio anch'io non fa ridere non ti segui nessuno lascia perdere no no non è vero ma che c'è un piccolo, non ti segui nessuno seguiti le attività